Lascialo bene, fermo il respiro, fuori l'aria, ancora ok, lascia andare la testa, lascia andare Ok, un bel respiro adesso, fuori l'aria, fuori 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 Wow, ancora un bel respiro, fuori tutto Che bello, che bello Sembra il respiro, lucia, fuori tutto, fuori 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 Ah ok, lascia andare, fermo il respiro adesso, fuori l'aria, fermo il respiro, fuori l'aria, fuori fuori Brava, ok, ottimo Lascia andare il braccio a me Ed離o adesso, fuori l'aria, il corno del respiro, fuori tutto Wow Wow Rilassa, rilassa, rilassa Prende il respiro Fuori l'aria Fuori, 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 fuori Rilassa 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 ancora Prende il respiro Fuori l'aria Fuori, fuori, fuori Lascia andare la testa a me così Brava Giù bene il braccio Lascia andare giù Lascialo, lascialo Lascialo bene Fermo il respiro Fuori l'aria Incro, ok Bravo Fuori l'aria Fuori l'aria Respiro Fuori l'aria Fuori tutto, fuori tutto Lascia bello morbido Sei comodo, eh? Sì Lascia ridossato Di qua pian piano Bravissima Lascia andare così Ok Infatti mi fa mangiare un po' la parte bassa Effettivamente Ancora un bel respiro Fuori l'aria Fuori, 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 fuori Fatti Bravo Lascia andare Giù bene Giù bene Giù bene così Ottimo Un bel respiro Fuori l'aria Ok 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 Wow Very nice Ok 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 Ok, relax, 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 breathe in, breathe out. Ok, relax, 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 breathe in, breathe out. Grazie.